Siamo a una nonna, uno spettacolo al giorno Ogni volta Deve esserci qualche cosa perché sono un sacco di gente in giro Ma sì, ma ci sarà qualche festa di paese Ma che è il giorno del mercato? Bravo Possibile Non ho capito che cazzo Ma sì, ma qua c'è Ma dove cazzo siamo? C'è un fiume Costruiscono le case sui ponti qua C'è un fiume I ponti li costruiscono le case sopra C'è ci mettono le case così aggrappate A Torina noi c'erano alcuni sbagliari per metterle la randa sul balcone E questi qua costruiscono a cadere sui ponti Ma senta ma chiediamo a qualcuno dove Dove siamo? Scusi Scusi, dove siamo qua? Dove siamo? Dove siamo? Ma no, ma è la città La città Florence Florence Firenze Firenze Conosci Firenze? E' più o meno come Codroipo Codroipo Udine Eri Ferio su Codroipo? Venezia? Venezia No, no, no Codroipo Oh, benissimo Volevi venire? T'ho portato Ma c'è pieno di gente Ma c'è qua qua Stanno arrivini Ci daranno a mangiare Penso di sì Speriamo Devo vedere Poi? Più o meno ti deve far più fresco però Perché? Vede dei pinguini Buongiorno Ci mette qua delle impagioni Del bundesco Delle cibarie lo vado a mangiare